Bentornati su Cronache di Casteddu. Dopo il primo episodio in cui abbiamo parlato della fondazione e dei primi anni di vita del Cagliari, in questo episodio andremo a vedere le stagioni che vanno dal 1953 sino al 1964, quindi dal sfiorato approdo in Serie A sino all'effettivo poi approdo della squadra sul massimo campionato. Eravamo rimasti con Allasio che porta il Cagliari in Serie B. Confermati ovviamente Berkaric attaccante. Se non hai visto lo short dedicato a Berkaric ti lascio il link qua in alto. E con a centrocampo Golin, Livio Gennari e Angelo Torriglia. La prima parte di campionato per il Cagliari si mette bene. Infatti dopo i primi due pareggi nelle prime due giornate con Fanfulla e Siracusa vincerà 10 delle 15 giornate successive, chiudendo il girone d'andata tra le prime della serie. Le cose nel campionato del Cagliari, ricordiamo nel campionato 52-53, cambiano quando iniziano i dissapori tra l'allenatore Allasio e l'attaccante Berkaric. Infatti l'allenatore contesterà all'attaccante di condurre una vita sregolata. Quindi, incrinato il rapporto tra allenatore e attaccante, un altro episodio che mira alla serenità per il proseguo della stagione del Cagliari è l'incidente aereo che si verificherà all'indomani della partita Cagliari-Fanfulla, prima giornata di ritorno. Infatti, per una fortunatissima coincidenza, la squadra del Fanfulla anticipò il volo con cui farà rientro a Lodi, ma nell'aereo successivo saranno imbarcati, oltre ai membri dell'equipaggio, anche arbitro, commissario di campo e massaggiatore della squadra di Lodi. Il volo precipiterà nelle campagne di Sinai a causa di una tromba d'aria che danneggerà l'ala destra del velivolo. Da lì in poi il Cagliari inizierà a perdere qualche colpo, piazzandosi infatti al quarto posto a pari merito con Brescia, Messina e Monza. Berkaric chiuderà, oltre che la stagione a Cagliari, anche la sua esperienza nella squadra sarda, mettendo a segno in questa stagione 12 reti. Con lui lascerà anche il presidente Domenico Loi, cedendo la società a Pietro Leo, al periodo sindaco di Cagliari, pur non uscendo definitivamente però dal consiglio direttivo della squadra. Nella stagione successiva, la 53-54, il Cagliari, orfano di Berkaric, metterà a segno 3 colpi in mercato per sopperire alla mancanza del bomber. Infatti arriveranno il giovanissimo Giovanni Vanni Sanna dalla Torres, Giancarlo Mezzalira ed Enrico Loranzi dal Legnano. In panchina c'è ancora Federico Allasio che guiderà la squadra però solo sino al 4 marzo, data in cui cederà la panchina a Cenzo Soro. Il Cagliari giunse a 11 metri dai suoi sogni di gloria. Infatti nell'ultima giornata nel campo del Pavia fallì un calcio di rigore, visto che anche la Pro Patria, a pari punti col Cagliari in quel momento al secondo posto, non andò oltre il pareggio in quella giornata. Quindi si andrà necessariamente allo spareggio promozione. Stando a quanto poi riportato da Cenzo Soro in futuro, il rigore sarebbe dovuto essere battuto da Livio Gennari, che era il deputato a calciare i rigori, ma fu Golin che di sua iniziativa prese il pallone e andò a piazzarsi agli 11 metri, sbagliando poi il calcio di rigore. La grande forza del Cagliari in questa stagione fu il rendimento interno, che infatti lo portò a centrare quasi tutti i record della stagione: il maggior numero di vittorie, il minor numero di reti subite e il minor numero di sconfitte. Man mano che ci avviciniamo allo spareggio avvengono determinati episodi che poi Cenzo Soro ricorderà in modo non proprio felice. Infatti, come racconta lo stesso Soro, ci furono alcuni eventi che nelle settimane prima dello spareggio lasciarono intendere che non fosse tutto così pulito. Ricevetti un telegramma così concepito: se interessavi partita d'olio di categoria superiore, recatevi a tal posto, eccetera eccetera. Parrebbe che un personaggio di quelli loschi avesse offerto la partita per un certo numero di milioni e si sarebbero venduti un paio di giocatori della Pro Patria. Lo stesso Soro poi riporterà che alla vigilia della partita, quindi proprio la notte prima, affacciandosi al balcone vide 3 giocatori del Cagliari confabulare con degli strani personaggi e che questi episodi hanno sempre lasciato in lui dei pensieri negativi su quanto poi è accaduto. L'incontro si disputerà a Roma il 6 giugno del 1954, che vedrà poi la Pro Patria vincere col punteggio di
di 2-0 con una doppietta di Mannucci. Il Cagliari non fece una grande partita, causa anche degli infortunati Angelo Torriglia e Vanni Sanna. Nella stagione successiva, quindi dopo la delusione dello spareggio perso contro la Pro Patria, il Cagliari allarga il parco dirigenziale, quindi oltre al presidente Efisio Corrias entrano nel consiglio direttivo della società anche Eugenio Camboni, Domenico Loi ormai onnipresente quando si parla di dirigenza del Cagliari e Ennio Dalmasso. La squadra vedrà l'arrivo in Sardegna di un grande personaggio del calcio italiano degli anni 30, infatti arriverà a sedersi sulla panchina del Cagliari nella sua unica esperienza da allenatore in Italia, Silvio Piola. La scelta di Piola fu una scelta più di immagine che tecnica, infatti saranno più le multe da 50.000 lire inflitte ai giocatori accusati di scarso impegno che le scelte tattiche dell'allenatore a salvare la squadra, piazzandosi poi a fine campionato al 9° posto. Nella stagione successiva, nel 55-56, sempre con Piola in panchina, arriveranno a Cagliari come attaccanti Gersetic dalla Fiorentina e Carlo Regalia dalla Galaratese. I due insieme segneranno 26 reti. Dalla Torres arriverà anche Umberto Serradimigni, destinato a restare a Cagliari per un bel paio d'anni. Per i sardi arriverà un 5° posto a fine campionato, a pari merito con il neoretrocesso Catania. In quella stagione c'era l'Udinese in Serie B. L'Udinese l'anno precedente era arrivata al 2° posto nel campionato di Serie A. Venne retrocessa d'ufficio in Serie B per delle accuse di corruzione. Infatti pare che ci siano stati dei giocatori che abbiano venduto delle partite dell'Udinese e fossero coinvolti anche giocatori della Pro Patria, quindi per ricollegarci alla questione del 54 forse le intuizioni di Soro non erano così infondate. Per l'anno successivo Enrico Dalmasso, che abbiamo già detto essere nel consiglio direttivo della squadra, decide che è tempo di cambiare, infatti cede 20 giocatori e rimangono in Sardegna solo Vanni Sanna, Umberto Serradimigni, Carlo Regalia, Gersetic e Mezzalira. La stagione però si rivelerà un fallimento in confronto alla stagione precedente in cui si raggiunse il 5° posto. L'avvio della squadra fu anche incoraggiante sotto il tecnico Carlo Rigotti, che all'8ª giornata si trovava secondo in classifica a un punto dalla prima posizione. Arrivò poi una sfilza di risultati negativi che portò all'avvicendamento in panchina di Rigotti con il rientrante Piola, già allenatore nella stagione precedente, che però non porterà risultati sperati perché il Cagliari chiuderà con il peggior attacco del campionato e perdendo tutte le trasferte da lì in poi sino a fine stagione. L'unica magra soddisfazione che ebbe il Cagliari fu quella di battere il Verona, che avrebbe vinto poi il torneo. Da segnalare anche il nervosismo della squadra, infatti chiuderà la stagione anche con 8 espulsioni e in questa stagione fece anche il suo esordio con la maglia del Cagliari Mario Tiddia. Dalmasso cede la proprietà a Giuseppe Meloni, ma la squadra chiude al 17° posto, che vorrebbe dire retrocessione, ma l'ennesima riforma della FIGC salva il Cagliari, infatti il Cagliari resterà in Serie B anche l'anno successivo. In questa stagione, iniziata con Piola in panchina, si vedranno 3 allenatori sedersi sulla panchina del Cagliari. Infatti, dopo Piola, che verrà esonerato alla 8ª giornata, si siederà in panchina di nuovo Mariolino Congiu, che verrà anche lui esonerato dopo un altro paio di giornate, e chiuderà la stagione sulla panchina del Cagliari Stefano Peratti. Inizia a farsi strada l'idea che la squadra sia arrivata ormai a fine ciclo dopo i risultati altalenanti delle ultime stagioni. Ma nonostante questo, la stagione successiva il Cagliari si piazzerà al 4° posto, disputando anche una discreta stagione, sempre con Stefano Peratti in panchina e con l'attaccante Carlo Regalia, protagonista di un'altra ottima stagione con 14 reti. Però il Cagliari è sommerso dai debiti, quindi per evitare di fallire nuovamente è costretto a cedere proprio il suo pezzo migliore, quindi Carlo Regalia. Confermato in panchina Stefano Peratti, il Cagliari nella stagione successiva sprofonderà al 20° posto, retrocedendo quindi in Serie C. L'ultima giornata sarà emblematica in quanto finirà in rissa con la San Benedettese, dopo un rigore non concesso ai sardi. La Serie C per il Cagliari, a posteri, in quell'anno è fondamentale perché, andando via il presidente Giuseppe Meloni, si siederanno alla dirigenza del Cagliari il duo Enrico Rocca e Andrea Ricca. Questi due si dimostreranno fondamentali per la storia del Cagliari, che porteranno infatti la squadra poi ai grandi successi. Andrea Ricca, vicepresidente, era già responsabile del settore giovanile, quindi già conosce la squadra e conosce anche il vivaio. Però di Andrea Ricca vale la pena soffermarci un attimo di più. Andrea Ricca è un uomo gentile, educato, a modo, però è anche una persona molto intelligente e molto furba. È infatti in ottimi rapporti con tutti i dirigenti delle società calcistiche nazionali e non solo.
infatti a lui verrà data carta bianca per il mercato del Cagliari e subito Arrica fa leva sui suoi contatti. Inizia prima di tutto valorizzando e inserendo in squadra i giocatori sardi, quindi Mario Tiddia, che già aveva fatto qualche apparizione, e Antonio Congiu, detto Susirboni, che fu la primara a sinistra del Cagliari con un mancino spaventoso e non sarà l'ultimo. Poi porta in Sardegna Miguel Ángel Longo, roccioso difensore della Juventus. La trattativa viene raccontata così dallo stesso Arrica. Longo fu una scommessa. Disse alla Juventus, che non riusciva a tesserarlo per problemi di passaporto: se noi riusciamo a tesserarlo da italiano, magari come dilettante, ce lo regalate? Fatto il servizio militare, anche grazie a qualche aggancio in Parlamento di Andrea Arrica, Longo viene tesserato con la maglia del Cagliari. Stando a quanto poi riporterà lo stesso Longo, la trattativa si sarebbe potuta chiudere addirittura un anno prima. Fu infatti lo stesso Longo a declinare l'offerta di Arrica per la Serie B, considerandolo un campionato brutto, promettendo però di trasferirsi in Sardegna l'anno successivo a prescindere dai risultati che la squadra avrebbe ottenuto. Gli altri colpi di mercato di Arrica saranno il portiere Angelo Martino Colombo, detto penna bianca per via dei suoi prematuri capelli bianchi, che arriverà dal Messina, il difensore Enrico Spinosi dalla Reggiana e, sempre insieme a Longo, arriverà in Sardegna dalla Juventus anche Guerrino Rossi. Già la stagione 60-61 lascia Già la stagione 60-61 lascia intuire che la squadra è matura e pronta a fare un immediato ritorno in Serie B. Infatti la squadra si classificherà seconda sotto la guida del rientrante Carlo Rigotti. Saranno fatali però i punti persi nelle ultime giornate sui campi di Lucchese, vincitrice poi del campionato, e del Livorno, e a nulla servirà poi la vittoria nell'ultima giornata nel derby contro la Torres. La mancata promozione costerà la panchina a Rigotti. Per la stagione successiva, la 61-62, succede qualcosa di particolare. Infatti Arrica è alla ricerca del nuovo allenatore, ma la situazione particolare accade da un'altra parte. Siamo infatti a Livorno e due amici sono tranquillamente seduti al bar, chiacchierando su chi sia la favorita per la vittoria del campionato dell'anno successivo. Uno dei due sostiene che sarà il Livorno a passare in Serie B agevolmente, mentre l'altro dichiarerà che sarà lui a vincere il campionato di Serie B. È un bluff clamoroso perché questa persona non ha ancora una squadra da allenare. Ma qui arriva la risposta che fa intrecciare questa storia con la storia del Cagliari. Lo sapevo che saresti andato al Cagliari. Il nostro protagonista è Arturo Silvestri, chiamato Sandokan ai tempi della Milan, che in quel momento scopre che il Cagliari è senza allenatore e infatti si adopera subito per mandare una lettera di raccomandazione a Enrico Rocca, presidente del Cagliari, che lo convocherà, e quando Silvestri gli illustrerà la sua idea di gioco e i suoi progetti da mettere in atto a Cagliari, il presidente rimarrà talmente stupito da affidargli subito la panchina della squadra. Sistemata la questione allenatore, Arrica si concentra sul mercato dei giocatori. L'arma segreta di Andrea Arrica è un ufficiale dell'Arma dei Carabinieri di servizio nella zona di Lombardia-Piemonte, un tale Vitali, che lo stesso Arrica definirà un grande intenditore di calcio e grandi scopritori di talenti. Infatti sarà lui a consigliare al vicepresidente Arrica giocatori del calibro di Riva, Greatti e Cera. Per questa stagione però arriveranno Danilo Torriglia e Renato Ronconi, rispettivamente da Siena e Forlì. Arriverà anche dal Pisa il difensore Raffaello Vescovi. Torriglia sarà protagonista della stagione con 15 gol, portando il Cagliari a classificarsi primo nel girone B di Serie C e quindi dandogli accesso alla Serie B per l'anno successivo. Per la Serie B dell'anno successivo il duo Rocca-Arrica capisce che la squadra è solida, quindi blocca le cessioni e innesta solo la squadra con l'arrivo di Martiradonna in difesa, Varsi, Sant'Onno e Mazzucchi rispettivamente da Quartu Sant'Elena, Venezia e Livorno, e l'attaccante Francesco Rizzo dall'Alessandria, sfruttando anche i fondi regionali. In quella stagione peseranno i punti persi nelle ultime giornate, di nuovo dovute anche all'infortunio di Angelo Colombo, protagonista di una grandissima stagione, che faranno posizionare il Cagliari al 9° posto dopo aver soggiornato agevolmente nelle zone alte della classifica per tutto il campionato. Il miglior realizzatore di quella stagione sarà Danilo Torriglia con 11 reti e 6 gol saranno messi a segno sia da Rizzo che da Ronconi che da Tonino Congiu. E arriviamo così alla stagione decisiva, la 63-64. Per questa stagione
stagione il duo Rocca-Rica decide di fare sul serio, infatti chiedono un prestito da 100 milioni di lire da restituire a fine stagione, anche se già solo con la vendita di uno tra Vescovi, Rizzo o Martiradonna coprirebbero metà del budget, quindi non è un grandissimo rischio, e con questi milioni porterà a Cagliari l'attaccante centrocampista offensivo Ricciotti Greatti dalla Reggiana, Cappellaro dal Lecco a un attaccante e un terzo attaccante, precisamente un ala sinistra. Ora, l'acquisto dell'ultimo attaccante dell'ala sinistra merita di essere raccontato a parte. Ricordate l'ufficiale Vitale di cui vi ho parlato prima? Ecco, stavolta ho trovato una perla. Infatti, nel Varesotto, quindi Legnano, Leggiuno, quella zona, ha visto un giocatore del Legnano, un'ala sinistra, che gioca in Serie C. Alto, spalle larghe, un tiro di sinistro omicidiale, 18 anni, già nel giro della Nazionale Juniores. Ovviamente stiamo parlando di Luigi Riva. Vitali chiama subito Arrica e Arrica ovviamente, avendo visto già i giocatori che gli sono stati consigliati da Vitali, non perde tempo, quindi sale sul volo che va a Roma, in cui si sta per giocare la partita tra la Nazionale Juniores dell'Italia e la Nazionale Juniores della Spagna, con l'intenzione di prendere Riva subito. Il giorno decisivo è il 13 marzo del 1963. Siamo allo Stadio Flaminio di Roma e in tribuna ci sono tutti i presidenti e più grandi uomini in mercato di tutto il panorama calcistico italiano. Arrica è seduto a fianco al presidente del Legnano, Luciano Caccia. E grazie proprio anche all'amicizia che lo lega a Caccia riesce a stracciare la concorrenza del Bologna, capitanato all'epoca dal grande Dallara, e per 37 milioni di lire Riva è ufficialmente un nuovo giocatore del Cagliari. Poi di Riva penso sia doveroso parlarne, ma ovviamente lo farò in un video a parte dedicato perché di Riva ci sono un sacco di cose da dire. In ogni caso la notizia arriva al consiglio direttivo della squadra, che non la prende molto bene, anche se non gli darei tutto questo torto, perché comunque spendere 37 milioni di lire per un giovane che per carità può essere promettente quanto vuoi, ma stai comunque spendendo 37 milioni di lire per un giocatore che sta giocando in Serie C. Il consiglio direttivo si convincerà dell'investimento fatto solo quando arriverà la telefonata di Dallara ad Arrica, che per prendere il Riva arriverà a offrire anche 50 milioni. Lì, vedendo che un presidente del calibro di Dallara è disposto a spendere 50 milioni per un giocatore, il consiglio si convince che Riva sia effettivamente un ottimo investimento, e infatti non si sbaglieranno né Arrica né Dallara né il consiglio poi ad accettare l'arrivo di Riva. La stagione sarà abbastanza regolare, solo con una piccola debacle nei mesi tra gennaio e febbraio, in cui il Cagliari collezionerà 7 punti in 9 partite. Da lì in poi si tornerà a vincere, sancendo il secondo posto, che arriverà matematicamente alla penultima giornata in un Udinese-Cagliari giocata a Udine, finita 1-1 proprio con un gol di Riva. La sorte a volte fa strani scherzi, perché all'ultima giornata arriva a Cagliari proprio la Pro Patria che eliminò il Cagliari dallo spareggio promozione nel 54, e il Cagliari per la festa promozione rifilerà la Pro Patria 3 gol, quindi la partita finirà 3-1 con le reti di Greatti, miglior marcatore di quella stagione con 12 reti, Cappellaro che tra campionato e coppa segnerà 10 reti e Riva che ne segnerà 8 in quella stagione. Dopo 44 anni di storia finalmente il Cagliari approda in Serie A e qui si scrive anche una delle tradizioni che poi verrà riproposta in tutte le promozioni in A, o perlomeno per quelle che mi ricordo io, quindi 2004, 2016 e 2023, e cioè la vestizione di Carlo Felice in piazza Ienne. Quindi per questo video ci fermiamo qua, spero di aver detto tutto, quindi se il video vi è piaciuto non esitate a mettere like, condividere, commentare se avete qualche aneddoto che magari io non sono riuscito a trovare. Nella prossima puntata parleremo delle stagioni, delle prime stagioni in Serie A del Cagliari, quindi dal 1964-65 sino al secondo posto raggiunto nel 68-69, perché ovviamente la stagione 69-70 devo fare un video a parte perché è la stagione dello scudetto. Se avete qualche aneddoto, magari qualche foto, qualche video dell'epoca, contattatemi, scrivetemi nei commenti che possono sempre tornare utili. Quindi niente, ci vediamo la settimana prossima e ciao.